vedo che oggi si parla della desalazione dell'acqua di mare. Ecco, andate a chiedere a quelli che sorridevano come mai sorridevano. C'è anche la desalinizzazione dell'acqua di mare come estremo rimedio alla siccità che colpisce il Veneto con sempre maggiore frequenza, un settore particolarmente sviluppato in Israele. Pur benefiche nei modi e nelle quantità con cui sono cadute, le piogge di questi giorni non hanno infatti cambiato il quadro generale. Abbiamo anche una fortuna in questa fase, tranne alcuni episodi nel Vicentino e nei colli, di una piovosità che è abbastanza graduale, peraltro utile perché l'imbibizione del terreno è fondamentale, non c'è ruscellamento, non c'è dilavamento che poi non resta. Questa acqua che sta restando rimarrà nel terreno perché precipita piano. Speriamo continui così con gradualità, magari con qualche giorno in più, ma graduale. Non è bello uscire e non vedere il sole, ma arriverà anche il sole, dopo la pioggia arriva sempre il sereno. Adeguarsi ai cambiamenti climatici che negli ultimi anni si stanno manifestando con inquietante rapidità anche in Veneto implica un cambio di passo a 360 gradi, anche culturale, nel nostro rapporto con l'acqua. Il 70% dell'acqua che corre nella rete di distribuzione per arrivare all'utilizzatore finale, parlo di irrigazione in agricoltura, viene persa per strada, non arriva all'agricoltore. Cioè noi non possiamo andare avanti con questi sprechi, l'acqua è un valore e non è infinito.